A. Acqua, acqua. B. Biscotti, biscotti. C. Caffè, caffè. D. Duomo, duomo. E. Entrata, entrata. F. Franco bollo, franco bollo. G. Gelato, gelato. H. Hotel, hotel. I. Insegnante, insegnante. L. Luci, luci. M. Milano, milano. N. Negozio, negozio. O. Oggi, oggi. P. Piazza, piazza. Q. Quadro, quadro. R. Roma, Roma. S. Soldi, soldi. T. Treno, treno. U. Uscita, uscita. V. Venezia, venezia. Zeta. Zaino, zaino. Zaino.